Buongiorno a tutti, oggi presenterò questo libro di Giuseppe Ayala, Chi ha paura muore ogni giorno, i miei anni con Falcone e Borsellino, edito da Mondadori. Il libro inizia in modo molto profondo con una frase del giudice Paolo Borsellino: è bello morire per ciò in cui si crede. Chi ha paura muore ogni giorno, chi non ha paura muore una volta sola. Giuseppe Ayala è al capo della procura in cui erano stati organizzati i processi del pool antimafia, e quindi collaborò direttamente con Falcone e Borsellino nell'epoca del contrasto allo stasismo. Nell'estate del 1992 due esplosioni di enorme potenza annientarono la vita di tre magistrati: Giovanni Falcone, sua moglie Francesca Movillo e Paolo Borsellino, e di 8 giovani che li scortavano, ribadendo al mondo intero cosa significa opporsi alla mafia siciliana. Fu un trauma terribile per quei milioni di italiani che consideravano Falcone e Borsellino e gli altri giudici del pool antimafia gli eroi di una stagione di straordinario successo nella lotta a Cosa Nostra. A Giuseppe Ayala, autore del libro, quelle esplosioni strapparono 3 amici carissimi, lasciandolo struggente il ricordo di 10 anni di vita insieme e di un rabbioso mai sopito rimpianto. Ayala venne coinvolto nell'attività del pool antimafia sin dall'inizio. Rappresentò in aula la pubblica accusa nel primo maxi processo, sostenendo le tesi di Falcone e Borsellino della procura di Palermo di fronte ai boss e ai loro avvocati, interrogando i primi pentiti, tra cui il celebre Tommaso Buscetta, e ottenendo una strepitosa serie di condanne che fecero eco. E fu sempre al fianco dei due magistrati in prima linea nell'attività quotidiana come nei viaggi per le rogatorie internazionali, nel condiviso impegno di lavoro come nelle vacanze passate insieme, fino a quando, dopo i primi grandi successi, la reazione degli ambienti politico-mediatici vicini a Cosa Nostra, la diffidenza del Consiglio Superiore della Magistratura e l'indifferenza di molti iniziarono a danneggiare e isolarli. Qualcuno ha scritto che dopo più di 15 anni da quel tremendo 1992 Ayala ha ormai pagato il torto di essere rimasto vivo. Spero abbia ragione. Ayala oggi ha deciso di raccontare la sua verità su Falcone e Borsellino, ricordandone il fondamentale contributo lotta alla mafia e le attualissime riflessioni sulla Sicilia, Cosa Nostra, la giustizia e la politica. Anche la lotta avvolgente e ironia, ragione di vivere, passioni civili e private, le vicende quotidiane che nessuno ha mai potuto descrivere con tanta affezionata ed intima conoscenza, la storia di quegli anni, delle vittorie e dei fallimenti, nell'impegno di pochi, nelle speranze deluse di molti, e porta al centro dell'attenzione di tutti noi la tremenda capacità di sopravvivenza della piovra, che si nutre dei silenzi, delle complessità, delle disattenzioni, delle colpe di una Sicilia e di un'Italia che non sono forse ancora abbastanza cambiate da allora. Giuseppe Ayala ha fatto parte per tutta la durata del pool antimafia di Palermo del pool antimafia di Palermo per la sua durata, e ha presentato l'accusa nel primo maxi processo. È stato deputato e senatore per 4 legislature, sottosegretario di giustizia dal 1996 al 2000, entrato in magistratura nel 2006. Oltre a quest'opera ha pubblicato con il giornalista Felice Cavallaro La guerra dei giusti, i giudici, la mafia e la politica, nel 1993. Vi consiglio vivamente la lettura, è un libro molto riflessivo
profondo e importante per capire i fatti, ma anche gli uomini che dominavano la scena della politica, della magistratura, dell'antimafia e della mafia di quegli anni. Un saluto e alla prossima.